Per l'espressione di oggi abbiamo scelto fare netto. A pagina 337 del vocabolario del dialetto chioggiotto di Riccardo Naccari e Giorgio Boscolo, per netto abbiamo le seguenti espressioni. Scetto e netto, franco e schietto. Giocare netto, giocare onestamente. Yalasao tutto netto, hanno rubato tutto. Ed è proprio questa l'accezione che oggi vogliamo prendere in esame nella nostra puntata. L'espressione trae origine dal fatto che netto significa pulito, lindo, immacolato e quindi fare netto è come dire fare piazza pulita. Espressioni simili sono Fare un desbion, Fare un desvio. fare strisce. Oh, ma non ti sei mica venuto, Jerry, a Chiricalu? A Chiricalu? Ma da dove sto fuori? A Cicchito su andare. A sa fare, a Cicchito, non che c'è niente a fare, non che c'è. Sapessi che già la presentazione delle mie sta settimana. Oh, ho fatto netto. Mamma, non ti sei mica andare al mercato Arme e Pignate stamattina? Eh sì che sono da, ma ora che sono arrivata a me, non che c'era sappi niente. E come? Ti sei andato alle 7 che i banchi già appena arrivai? Non t'ho detto, tutto finito. Leggera in offerta, le donne ha fatto netto, non che c'era più niente che sono arrivata a me. Questa è la riva. il buranello e il chioggiotto vengono parlati con accenti caratteristici, molto marcati, con le parole un po' strascicate verso la fine della frase e spesso chi li usa viene preso in giro dai veneziani. Per questo motivo, ma anche per farsi comprendere meglio al di fuori del proprio paese, molte persone di Chioggia, Pellestrina e Burano tendono oggi sempre più a parlare in veneziano propriamente detto, soprattutto i giovani. Questo viene detto nel dizionario del veneziano recente di Marco Genovese, senza precisare peraltro se questo uso del veneziano si riferisca al lessico oppure ai costrutti sintattici. Cogliamo l'occasione per dire che a Chioggia non si è mai parlato e non si parla veneziano. Epitaffio per M di Bertolt Brecht. Sono sfuggito agli squali, ho abbattuto le tigri, divorato mi hanno le cimici. Scritto in telapiera per M. Su scampao ai squali, occupao le tigre, netto ha fatto de mi i simesi. E per la rubrica neologismi proponiamo oggi una parola oramai desueta, se è vero che i termini antichi possono essere riutilizzati, reinseriti nella lingua, anche con il significato che avevano un tempo, non soltanto con nuovi significati. La parola di oggi è ambrore, bellissimo termine che indica quella particolare fosforescenza che si può osservare nel mare o nella laguna durante la notte e che poteva servire ai pescatori un tempo per orientarsi nella navigazione.